Non voglio sapere se o non è poesia questa mia. E poi a chi spetta a definirla? Agli esperti? Alla gente? A me di entrambi davvero non mi frega niente. Do soltanto conto a varie muse, non ai poeti cretini. In aperta ribellione con questi melliflui e zuccherini cerco il sangue, strappo la pelle, sino al nudo scheletro. Nessuno può venirmi a dire se l'operazione è riuscita. Soltanto le muse donano furore. Loro mi accompagnano a visitare e ad attraversare i fili spinati e i mattatoi. Loro tra cadaveri e spiriti viventi, sin dentro le fogne, sanno volare e condurre verso la luce leggendaria. Lì solo la bellezza è divina, eterna, qualcosa di indicibile.